Bentornati sul canale per questo terzo video della serie sul Kazakistan. Dopo Astana e Almaty, oggi esploreremo alcune delle zone naturali più belle del paese. Inizieremo con i petroglifi di Tamgali Tass e dopo centinaia e centinaia di chilometri di steppa si arriverà al parco Altyn Emel, forse il più conosciuto del Kazakistan. Quindi preparate qualsiasi cosa utile per ripararvi dalla sabbia e godetevi questo nuovo video. E mi raccomando, iscrivetevi al canale per non perdervi le mie prossime avventure. Carissimi, buongiorno. Abbiamo preso la nostra macchina a noleggio e ci stiamo dirigendo fuori Almaty. La prima tappa è a 1 ora e 40 dalla città, sperando che non ci siano imprevisti. Dopo aver passato un'area strapiena di casinò e un salone di carri armati, arriviamo alla riserva Kapchagay. Si tratta di un lago artificiale lungo 140 km che in estate attira moltissimi turisti che vengono a fare il bagno. Dista circa 80 km da Almaty. Nonostante i chilometri da percorrere non siano tantissimi, i limiti di velocità e le strade non sempre in perfette condizioni fanno sì che il viaggio sia molto più lungo del previsto. Al di là di questo tenete conto che il Kazakistan è il nono paese più esteso al mondo, quindi ha delle distanze immense. E buona parte del suo territorio è composto dalla celeberrima steppa kazaka, quindi queste distese di nulla assoluto che sono decisamente inospitali per quasi qualsiasi tipo di forma di vita. Stiamo raggiungendo il primo punto di oggi e guardate dove ci troviamo. Nel nulla più assoluto, ma da questa parte ci sono paesaggi bellissimi. Siamo arrivati ai petroglifi e la strada era parecchio brutta, soprattutto in 2 o 3 pezzi, molto brutta. Abbiamo chiesto al signore all'ingresso dove si fa il biglietto e ci ha detto che era la strada sbagliata. Quindi se per caso venite qua non prendete la prima strada se venite da Almaty, ma la seconda strada. Non c'era nessun cartello, non so, ma per fortuna abbiamo incontrato lui perché il ritorno sarebbe stato ancora peggiore. Comunque siamo qua, siamo arrivati. Dopo un paio d'ore arriviamo a Tamgali Tass. Se lo cercate sulla mappa ce ne sono 2, noi siamo stati a quello sopra il lago perché è più facilmente raggiungibile. Comunque si tratta di uno dei 6 patrimoni UNESCO del paese. Qui ci sono più di 6.000 incisioni che risalgono all'età del bronzo e periodi successivi. Tra le varie immagini molte sono scene quotidiane, come donne che partoriscono e battute di caccia. Poi da queste zone sono passati prima i mongoli e poi i calmucchi, che praticavano il buddismo tibetano, quindi ci sono anche immagini di idoli religiosi. Comunque forse dirò una bestemmia, ma i petroglifi sono, diciamo, come tanti altri. La cosa più bella qua secondo me è proprio lo scenario paesaggistico, con il fiume, le montagne. Personalmente non vi consiglierei di venire qui appositamente per i petroglifi. Se per un motivo o per l'altro ci passate vicino, allora assolutamente sì, però diciamo che non li ho trovati straordinari. Steppa vuol dire anche pochissimi servizi e quindi possibili problemi per benzina e cibo. Per esempio nel paese Sari-Osek abbiamo fatto tantissima difficoltà a trovare la benzina numero 95.
Ok, benzina fatta, adesso andiamo a cercare qualcosa da mangiare. Niente, alla fine abbiamo poco tempo, siamo un po' in ritardo, quindi abbiamo deciso di proseguire la strada perché altrimenti arriveremo al parco, all'Altine Mel, troppo tardi. Per fortuna avevamo fatto una piccola spesa e abbiamo finito per pranzare con dei taralli. Siamo arrivati al parco Altine Mel, il parco più grande del paese ed inserito tra i patrimoni UNESCO come deserto freddo. Prima di entrare ufficialmente nel parco bisogna passare dall'ufficio che chiude, mi raccomando, alle 17:30 e qua si prende il permesso per l'entrata nel parco. Peccato perché c'era scritto che l'orario di chiusura era al tramonto, quindi in teoria doveva essere alle 9. Maps non è più di tanto affidabile, soprattutto per quanto riguarda i tempi di percorrenza. A noi dice che ci si mette un'ora solo andata per il punto dove vogliamo arrivare, quindi siamo a dir poco tirati con i tempi. Peccato perché nel parco ci sono 3 percorsi e anche gli altri 2 dovrebbero essere molto belli. Arrivati alla duna, gli occhiali sono per proteggersi dal vento, ma secondo voi ce la faremo mai a scalarla in mezz'ora? Un'altra opzione sarebbe stata quella di passare la notte all'interno del parco chiedendo l'autorizzazione, ma noi ci siamo organizzati per dormire nel paese di Calinino, che è dove si trova l'ufficio dove abbiamo fatto i biglietti. Questo perché abbiamo un tempo limitato di ferie e vogliamo esplorare il più possibile del paese. La Singing Dune è alta 150 metri e lunga più di 3 km. Viene chiamata così perché ogni tanto fa un rumore simile a quello di un jet. Purtroppo c'è troppo vento perché si sente in video, però sì, l'abbiamo sentito. Anche qui paesaggi bellissimi. La salita è stata parecchio faticosa, mentre la discesa direi molto più divertente. Ovviamente ci si riempie di sabbia, quindi potete considerare di salire a piedi nudi. La giornata di oggi si è conclusa con 350 km percorsi in 7 ore d'auto e la cosa più bella è la diversità dei paesaggi, dal nulla della steppa fino alle montagne verdi, dalle parti rocciose fino alla duna di sabbia. Il video di oggi finisce qui. Io vi ringrazio di essere rimasti fino alla fine e vi invito ad iscrivervi al canale per non perdervi i miei prossimi contenuti. La prossima settimana vi mostrerò altre zone naturali a dir poco incredibili. A presto!